Nube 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 Modificare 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 Introdurre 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 Buco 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Servizio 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 Nome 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 Costruzione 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 Dimenticare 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 Piovoso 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 Nube Nube Nube. Modificare. Modificare. Introdurre. Introdurre. Buco. Buco. Al di fuori. Al di fuori. Servizio. Servizio. Nome. Nome. Costruzione. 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 Dimenticare. Dimenticare. Piovoso. Piovoso. Perché. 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 Difficile. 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 Ridere. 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 Bisogno. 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 Presto. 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 Grafico. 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 Unite. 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 Genere. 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 Aereo. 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 La minestra. La minestra. La minestra. La minestra. Perché. Perché. Difficile. Difficile. Aereo. Ridere. Ridere. Bisogno. Bisogno. Presto. Presto. Grafico. Grafico. Mite. Mite. Genere. Genere. Aereo. Aereo. La minestra. La minestra. Piangere. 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 Drago. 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 Su. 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 Cavallo. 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 Sicurezza. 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 Elettronico. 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 Blu. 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 Internet. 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 Artista. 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 Evento. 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 Piangere. Piangere. Drago. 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 Su. Cavallo. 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 Sicurezza. Sicurezza. Elettronico. Elettronico. Brito. Blu. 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 Blue. Internet. Artista. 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 Evento. evento percento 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 catturare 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 i soldi i soldi i soldi i soldi tavola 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 salutare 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 Giocattolo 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 Suggerire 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 Scoprire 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 Importante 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 Proprietario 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 Percento Percento Catturare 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 I soldi I soldi I soldi Tavola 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 Salutare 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 Giocattolo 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 Suggerire Suggerire Poter Scoprire Scoprire Tro exclusion Scoprire Sicveltale Importante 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 Proprietario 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 Regina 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 Febbre Febbre Luminosa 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 Costruire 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 Vacanza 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 Calendario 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 Medicina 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 Combattimento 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 Secchio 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 Posto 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 Regina Regina Febbre Febbre Luminosa Luminosa Costruire Costruire Vacanza Vacanza Calendario Calendario Medicina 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 Combattimento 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 Secchio Secchio Posto Posto conservare conservare fallire fallire bloccare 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 mercato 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 bello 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 semplice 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato poesia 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 nascondere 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 taglia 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 conservare preservare conservare fallire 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 bloccare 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 Mercato Bello Bello Semplice Semplice Cartone animato Cartone animato Poesia Poesia Nascondere Nascondere Taglia Taglia Pianeta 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 Tomba Maestro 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 Galleggiante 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 mattina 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 mostrare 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 il giro il giro il giro quartiere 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 ingegnere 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 vendere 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 Pianeta Pianeta Tomba Tomba Maestro Maestro Galleggiante Galleggiante Mattina Mattina Mostrare Mostrare Il giro Il giro Quartiere Quartiere Ingegnere Ingegnere Vendere Vendere Freddo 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 Ufficio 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 Dipingere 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 Inventare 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 Fumo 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 Presidente Presidente Portafortuna Portafortuna Un altro Un altro, un altro, un altro, inquinare, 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 elemosinare. Elemosinare, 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 freddo, freddo, ufficio, ufficio. Dipingere, dipingere, inventare, inventare. Fumo Fumo Presidente Presidente Portafortuna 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 Un altro, un altro, un altro, inquinare, inquinare, inquinare. Elemosinare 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 Viaggio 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 Terra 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 Angelo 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 A buon mercato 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 Banana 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 prestare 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 marcatore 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 appena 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 cameriere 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 lento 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 viaggio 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 terra terra angelo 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato banana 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 prestare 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 marcatore marcatore gallo nep angry afar as Lento Biblioteca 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 Credere Credere Domanda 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 Bruciare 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 Pasto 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 Soldato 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 Sıkijare Stere Sıkijare amusement impostato impostato opinione giocare giocare biblioteca credere credere domanda domanda bruciare bruciare pasto pasto soldato soldato sciare sciare impostato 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 opinione opinione giocare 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 rapport rapporto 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 rilassare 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 scienziato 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 cura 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 noi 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 rilassare benvenuto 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 miele mezzo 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 amato fortunato signore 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 rapporto Rapporto Rilassare Rilassare Scienziato Scienziato Cura Cura Noi Noi Benvenuto Benvenuto Miele Miele Mezzo Mezzo Fortunato Fortunato Signore Signore Sapone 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 Luci del Sole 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 invitare pochi pochi perdere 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 far cadere far cadere sopravvivenza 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 immaginare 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 esempio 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 qui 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 sapone sapone luci del sole luci del sole invitare invitare pochi pochi perdere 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 far cadere far cadere far cadere sopravvivenza sopravvivenza poi immaginare immaginare ��면 immaginare Forte Forte Nebbioso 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 Spazio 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 Sussurro Spingere Nuovo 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 Classico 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 Salvare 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 Ponte Nasda Sinistra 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 Nebbia Forte Forte Nebbioso Nebbioso Spazio Spazio Sussurro Sussurro Spingere Spingere Nuovo Nuovo Classico Classico Salvare Salvare Sinistra Sinistra Nebbia Nebbia Ricorda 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 Stelle Integricente Sen Immobilia Punto. Torta. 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 Città. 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 Rosa. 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 Permettere. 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 Simpatico. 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 Forbici. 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 Presto. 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 punto torta città rosa permettere simpatico forbici forbici presto presto veicolo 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 favola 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 ragazzo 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 pericoloso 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 Pericoloso. Pieno. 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 Rifiuto. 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 Asciutto. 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 Gamba. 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 Promemoria. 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 Nulla. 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 Veicolo. Veicolo. Favola. Favola. Ragazzo. Ragazzo. Pericoloso. Pericoloso. Pieno. Pieno. Rifiuto. Rifiuto. Asciutto. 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 Nulla. Per. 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 Orecchio. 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 Cerchio. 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 Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle. Space Shuttle Strada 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 Onesto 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 Cucinare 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 Segreto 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 Orgoglioso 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 Raccogliere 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 Cerchio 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Strada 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 Onesto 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 Cucinare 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 come mestissa me stessa fretta uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari povero povero insieme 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 significare significare scorta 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 traffico traffico come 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 me stessa me stessa fretta fretta uomo d'affari uomo uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari straniero bazzo Significare. Significare. Scorta. Scorta. Traffico. Traffico. Rallegrare. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Grande. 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 Bottegaio. bottegaio luce attraverso centro commerciale obbedire vedere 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 accadere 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 rallegrare nelle vicinanze nelle vicinanze grande grande bottegaio bottegaio luce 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 attraverso attraverso centro commerciale centro commerciale obbedire obbedire vedere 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 accadere accadere rumore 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 la la neve generalmente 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 a partire dal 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 programmatore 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 personaggio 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 tenere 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 Selvaggio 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 Pagare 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 Rumore Rumore La neve La neve Generalmente Generalmente A partire dal A partire dal Nuvoloso Nuvoloso Programmatore Programmatore Personaggio Personaggio Tenere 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 Selvaggio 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 Pagare Pagare Cielo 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 Che cola Astuccio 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 Ascolta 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 Scegliere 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 Classe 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 Essere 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Insetto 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 Sopra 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 Cielo Cielo Che cola Che cola Che cola Astuccio Astuccio Ascolta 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 Scegliere Scegliere Siege Sopra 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 insetto sopra sopra avanti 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 proprio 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 caldo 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 vero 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 diventare diventare indiano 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 notte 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 tredici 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 maglietta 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale avanti proprio caldo vero? vero? diventare indiano notte notte tredici tredici maglietta maglietta attività commerciale attività commerciale gettare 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 bere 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 palla palla pilota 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 giallo giallo costoso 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 nevoso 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 ventoso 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 coraggioso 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 Dentista. Gettare. Gettare. Bere. Bere. Palla. Palla. Pilota. Pilota. Giallo. Giallo. Costoso. Costoso. Nevoso. Nevoso. Ventoso. Ventoso. Coraggioso. Coraggioso. Dentista. Dentista. Capitale. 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 Obiettivo. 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 Dramma. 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 Ape. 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 Itinerario. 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 Lieto. Lieto. Lieto Lieto Danno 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 Plastica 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 Attività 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 Strano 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 Capitale Capitale Obiettivo Obiettivo Dramma Dramma Ape Ape Itinerario Lieto Itinerario Lieto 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 Danno Danno Attipzą Plastica Plastica Attività Attività Strano Strano Venire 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 Capo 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 Perdere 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Marrone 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 Storico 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 3 Messaggio Tornel Wallも Messagin Tob Plet Ciclo Passaggio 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 Macchina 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 Venire Venire Capo Capo Perdere Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Marrone Marrone Storico Storico Messaggio Messaggio Ciclo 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 Passaggio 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 Macchina Macchina Mossa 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 Manifesto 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 Eccellente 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 Posta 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 Nel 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 Veloce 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 Ambiente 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 Debole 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 Dio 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 Mossa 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 Manifesto Manifesto Eccellente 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 Posta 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 Dio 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 metà metà come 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 fortuna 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 comunicare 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 bianca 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 alimentazione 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 scienza famoso famoso ricco ricco aquilone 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 metà come come fortuna comunicare comunicare bianca bianca alimentazione alimentazione scienza scienza famoso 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 ricco ricco aquilone aquilone nato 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 coda coda solitario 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 pianista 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 ritorno altro altro chiesa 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 giro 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 telescopio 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 informazione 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 nato coda solitario pianista pianista ritorno altro chiesa chiesa giro giro telescopio telescopio informazione informazione nessuno nessuno combattente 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 durante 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 senza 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 tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve sembrare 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 fatto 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 avere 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 natura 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 giù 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 nessuno nessuno combattente combattente durante durante senza senza pupazzo di neve pupazzo di neve sembrare sembrare fatto fatto avere avere natura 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 giù giù impiegato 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 tacchino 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 posare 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 in lungo e lungo e lungo e lungo e lungo serro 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 via Ferrovia Clic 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 Buio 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 Dai un'occhiata Impiegato Impiegato Tacchino Tacchino Posare Posare Biglietto Biglietto Lungo Lungo Futuro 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 Ferrovia Ferrovia Clic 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 Buio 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 Sottrarre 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 E E E E Avvocato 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 Direttore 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico o soleggiato scuotere madre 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 angolo angolo e e avvocato direttore direttore tempo meteorologico tempo meteorologico soleggiato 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 scuotere scuotere madre madre collegare collegare luna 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 hamburger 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 banca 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 migli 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 bi migli Principale, simbolo, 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 ghiglio, ghiglio. Ghiglio, ghiglio, maschio, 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 riciclare. Riciclare, riciclare, riciclare. Luna, luna. Hamburger, hamburger. Banca, banca. Moglie. Moglie. Programma. Programma. Principale. Principale. Simbolo. Simbolo. Ghiglio. Ghiglio. Maschio. Maschio. Riciclare. Riciclare. Roccia. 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 Parite. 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 Friggere. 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 inviare mettere mettere sentire animale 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 cuore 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 intelligente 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 lezione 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 roccia roccia parete parete friggere friggere inviare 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 mettere mettere sentire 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 animale animale cuore e cuore cuore si shock cuore passato stupefacente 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 albero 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 fuoco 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 rispetto impressionare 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 rettangolo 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 tu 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 davanti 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta passato passato stupefacente stupefacente albero albero fuoco fuoco rispetto rispetto impressionare impressionare rettangolo rettangolo tu tu davanti davanti qualche volta qualche volta qualche volta scivolare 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 raggiungere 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 popolare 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 schermинов assonnato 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 fa fate fa casco casco salute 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 divestente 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 pianta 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 scivolare scivolare raggiungere raggiungere saltare saltare popolare popolare assonnato assonnato fa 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 casco casco salute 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 divertente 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 pianta pianta muse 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 sicuro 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 mais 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 grazie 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 scusa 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 diligente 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 volontario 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 Asia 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 Cercare Cartolina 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 Museo Museo Sicuro Sicuro Mais Grazie Grazie Scusa Scusa Diligente Diligente Volontario Volontario Asia Asia Cercare Cercare Cartolina Cartolina Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Esame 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 Temperatura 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 Totale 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 Not Studia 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 Squillare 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 Violento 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 Preferito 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 Sito Web Sito Web Esame Esame Temperatura Temperatura Totale Totale Caccia Caccia Studia Studia Ordine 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 Squillare Squillare Violento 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 Preferito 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 Isola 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 Special Speciale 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 Lontano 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 Ragion Ragionare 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 Chiaro Vestito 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 Pesseporto Pesseporto Ancora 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 Uovo Isola Isola Cane Cane Speciale Speciale Lontano Lontano Ragionare Ragionare Chiaro Chiaro Vestito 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 Pesseporto Pesseporto Ancora Autista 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 Differenza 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 Ciotola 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 Elettrico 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 Negozio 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 Dritto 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 Ciao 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 Bene Attore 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 Autista Autista Differenza Differenza Ciotola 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 Elettrico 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 Negozio Negozio Dritto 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 Ciao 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 Fresco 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 Corridore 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 Amico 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 tutti mentre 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 morbido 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 già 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 io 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 rica rica riga riga riso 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 stasera stasera tutti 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 mentre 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 è morbido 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 già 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 io io rica riga riso riso a a a a a a a hanke vincere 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 partire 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 tigre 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 fratello parco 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 lato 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 solido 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 a a a hanke hanke vincere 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 partire partire tigre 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 Parco Lato Incontro Incontro Solido Solido Invento Grazie a tutti